Imbarazzato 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 Nascondere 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 Capitano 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 Pure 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 Perché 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 Primestre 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 Semestre Ambulanza Ambulanza Classe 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 Cucina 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Imbarazzato Imbarazzato Nascondere Nascondere Capitano Capitano Pure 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 Perchè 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 Trimestre Trimestre Ambulanza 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 Di fronte Di fronte Condividere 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 Appartenere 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 Natale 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 Dovere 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 Soleggiato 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 Cioccolato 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 Frustrare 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 лишere Bloccare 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 Stare Perdona, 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 noioso, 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 noioso. Condividere, condividere, appartenere, appartenere, natale, natale, dovere, Dovere, soleggiato, soleggiato, Cioccolato, cioccolato, frustrare, frustrare, Bloccare, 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 Perdona, perdona, noioso, noioso, Taxi Isola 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 Vacanza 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 Luminosa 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Isola Activate Luminosa Luminosa anche sesto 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 capitale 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 apprezzare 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 taxi taxi isola isola vacanza vacanza luminosa luminosa che cosa che cosa straniero straniero anche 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 sesto sesto capitale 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 apprezzare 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 continua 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 mettere fornitura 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 Serratura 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 Perdere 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Rosa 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 Simpatico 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 Paradiso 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 Genere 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 Dove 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 Continua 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 Fornitura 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 Serratura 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 Perdere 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Paradiso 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 Genere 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 Palazzo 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 Francese Preferito Preferito Onesto Vista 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 Paura Paura Terribile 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 Abbastanza Abbastanza Storia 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 Grado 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 Palazzo Palazzo Francese Francese Preferito Preferito Unico Onesto Unico Onesto Unico Opportun pouvoir vista paura paura terribile terribile abbastanza abbastanza storia storia grado grado mordere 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 cittadina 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 grotta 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 vicino vicino di casa vicino di casa vicino di casa grotta giro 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 aspettare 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 Sposare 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 Due volte Due volte Due volte Disco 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 Sbucciare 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 Mordere Mordere Cittadina Cittadina Grotta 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 Vicino di casa Vicino di casa Giro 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 Aspettare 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 Sposare De희 Scresiva Devo 順 Ma Cresiva Sbucciare Splendere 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 Giornale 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 Dentro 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 Momento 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 Pesante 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 Circo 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 Qualunque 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 A Pied Stare A Piedi A Piedi Stare In Piedi Stare In Piedi Insieme. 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 Splendere. Splendere. Giornale. Giornale. Dentro. Dentro. Momento. Momento. Pesante. Pesante. Circo. Circo. Qualunque. Qualunque. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Insieme. Insieme Costruire. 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 Così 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 Stupido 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 Regalo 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 Sacco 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 Tirare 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 Genitori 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 Contanti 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 Quale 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 Contanti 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 Così Così Stupido Stupido Regalo Regalo Sacco Sacco Tirare Tirare Genitori Genitori Contanti Contanti Quale? Impaurito Impaurito Tosse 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 Colpa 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 Ragazzo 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 Strici Striciare Strano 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 Chiodo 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 Martello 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 Undicesimo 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 Spazio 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 Dinosauro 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 Tosse Tosse Colpa Colpa Ragazzo Ragazzo Strisciare Strisciare Strano Strano Chiodo Chiodo Martello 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 Undicesimo Undicesimo Spazio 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 Dinosauro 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 Intelligente Stazione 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 Arrabbiato Arrabbiato Pazzo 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 Dolce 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 Bolla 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 Prendere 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 preferire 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 spingere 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 salvare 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 intelligente intelligente stazione stazione arrabbiato pazzo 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 dolce dolce bolla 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 prendere prendere preferire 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 spingere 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 salvare salvare f- fare cones a- s- gare di p- e c- pare c-i sui s- m- pare c-i e si andiamo determinati a a-mu patica o ai a-t- chemistry pratica pratica timido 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 pacco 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 guida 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 meravigliarsi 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 aumentare vita capace gattino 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 parecchi pratica pratica timido timido pacco guida guida meravigliarsi meravigliarsi aumentare aumentare vita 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 capace capace gattino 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 sparare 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 guai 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 privato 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 Odiare Castello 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 Abitudine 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 Affamato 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 Spesso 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 Moderno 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 Maniera Maniera Sparare Sparare Guaio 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 Privato Privato Odiare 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 Castello Castello Abitudine Abitudine Affamato Appitudine Affamato Affamato Spesso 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 Moderno Moderno Rispetto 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 Suolo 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 Sembrare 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 Nulla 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 Nervoso Movimento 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 Ogni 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 Ascolta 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 Piatto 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 Giappone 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 Nulla Nulla Nervoso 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 Movin Nervoso Movimento Ascolta Piatto Piatto Giapponese Giapponese Avventura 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 Corsa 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 Spazzare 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 Insegnare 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 Fissare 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 Mossa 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 Lingua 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 Medicina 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 Scambio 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 Dimenticare Shet Devo Dimenticare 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 Avventura Avventura Corsa Corsa Spazzare Insegnare Insegnare Fissare Fissare Mossa Mossa Lingua Lingua Medicina Medicina Scambio Scambio Dimenticare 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 Significare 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 Filato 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 Que söz Fissare Primo, obiettivo, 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 fallimento, fallimento, fallimento. Portare, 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 forma, forma. Forma, crepa, crepa, crepa. Allievo, allievo, allievo. Significare, significare. Filato, filato, ottenere, ottenere. Primo, primo, obiettivo, obiettivo, fallimento, fallimento. Portare, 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 portare. Forma, forma. Crepa, crepa. Allievo, allievo. Gettare. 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 Famoso. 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 Scegliere. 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 Secondo. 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 Guardaroba. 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 Passato. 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 Salato. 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 Prestare. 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 Generalmente. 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 Creare. Creare. creare creare gettare gettare famoso famoso scegliere scegliere secondo secondo guarda roba guarda roba passato passato salato salato prestare prestare generalmente creare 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 perdonare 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 insetto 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 vaso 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 ragno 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 ruvido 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 erb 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 luft indossare citare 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 introdurre perdonare insetto vaso ragno ruvido un altro erba erba indossare indossare citare introdurre introdurre metà metà salta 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 volontà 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 sangue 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 spiagge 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 lacrima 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 anche se anche se anche se anche se si una volta una volta una volta una volta pettine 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 coppia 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 una volta metà passiamo ma attrezzare è la mia Sangue. Spiaggia. Spiaggia. Lacrima. Lacrima. Anche se. Anche se. Una volta. Una volta. Pettine. Pettine. Coppia. Coppia. Popolare. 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 Ancora. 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 Arachide. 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 Dormire. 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 Diffusione. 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 Certo. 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 Silenzioso. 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 Costa. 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 Globo. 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 Popolare. Popolare. Ancora. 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 Dormire. Dormire. Diffusione. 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 Silenzioso. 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 Costa. Globo. Globo. Lavanderia. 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 Villaggio Trascorrere Dentifricio Aderire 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 Conservare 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 Mostrare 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 Ottavo O O O O O Saldi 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 Lavanderia Lavanderia Villaggio Villaggio Trascorrere Trascorrere Dentifricio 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 Aderire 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 o saldi contare contare gusto discutere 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 signore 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 desiderio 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 pass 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 elicottero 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 solitario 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 campo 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 teatro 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 contare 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 gusto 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 discutere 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 passo elicottero solitario campo campo teatro teatro soffio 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 confuso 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 smussato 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 lavoro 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 per favore fra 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 scienza scienza scalata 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 Sveglio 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 Vasto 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 Soffio Soffio Confuso Confuso Smussato Smussato Lavoro Lavoro Per favore Per favore Fra Fra Scienza Scenza Scalata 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 Sveglio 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 Vasto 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 Trane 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 Viaggio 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 Loro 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 Del Vasto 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 Marzo Ristabilire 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 Deve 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 Colla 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 Trane Trane Viaggio Viaggio Sentire Sentire Loro Loro Diligente Diligente Azienda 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 Marzo Marzo Ristabilire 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 pezzo niente niente posare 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 sopra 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 olio poesia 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 chiaramente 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 gara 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 seguire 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 mezzo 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 pezzo pezzo niente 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 posare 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 sopra sopra olio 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 poesia poesia chiaramente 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 gara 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 seguire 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 mezzo mezzo ingegnere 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 programma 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 giunghila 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 proprio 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti ordine ordine Ordine. Ordine. Riempire. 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 Male. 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 Noi. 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 Metallo. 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 Ingegnere. Ingegnere. Programma. Programma. Giungla. Giungla. Proprio. Proprio. Mal di denti. Mal di denti. Ordine. Ordine. Riempire. Riempire. Male. Male. Noi. Noi. Metallo. Metallo. bisogno già già corretta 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 settimo raccogliere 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 contenere contenere limite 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 poteva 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 ricco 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 bisogno bisogno spesso formule ruotare ris bank universitario sire Contenere. Limite. Limite. Poteva. Poteva. Ricco. Ricco. Linguaggio. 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 Progettista. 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 Scusarsi. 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 Leggere. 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Abbraccio. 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 Coraggio. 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 Aspro. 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 Lago. Lagro. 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 Polpo. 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 Linguaggio. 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 Progettista. Progettista. Scusarsi. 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 Leggere. Leggere. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Abbraccio. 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 Coraggio. Coraggio. Aspro. Aspro. l'agro l'agro polpo polpo tutti e due tutti e due tutti e due in giro in giro in giro in giro pellacanestro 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 miracolo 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 Pilota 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 Se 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 Magnete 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 Tavolo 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 Linea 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 Mercato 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due In giro In giro Pellacanestro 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 Miracolo Miracolo Pilota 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 Se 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 Magnete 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 Tavolo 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 entrata rifiuto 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 calma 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 perissona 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 pace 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 servire servire linea linea zigzag linea zigzag linea zigzag linea zigzag Ulteriore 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 Cerchio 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 Minuscolo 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 Entrata Entrata Rifiuto Rifiuto Calma Calma Persona Persona Pace Pace Servire Servire Linea Zig Zag Linea Zig Zag Ulteriore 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 Cerchio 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 Minuscolo Minuscolo Questi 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 Minuscolo Volere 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 Ladro Ladro Università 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 Amichevole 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 conoscere lupo lupo lotto lotto bene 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 questi questi volere ladro ladro università università amichevole amichevole copia copia conoscere conoscere lupo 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 lotto lotto bene bene vertiginoso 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 Accedere Permettere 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 Pericoloso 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 Starnuto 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Dolore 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 Ospedale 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 Premio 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 Fiducia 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 Vertiginoso Vertiginoso Accedere Accedere Permettere Permettere Pericoloso Pericoloso Starnuto Starnuto Cartone animato Cartone animato Dolore Dolore Ospedale Ospedale Premio Premio Fiducia Fiducia Cravatta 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 Differenza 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 Sedersi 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 Sezza Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Comico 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 Pensare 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 Intelligente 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lamentarsi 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 Cravatta Cravatta Differenza Differenza Sedersi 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 Comico Comico Pensare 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 Intelligente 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lamentarsi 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 A buon mercato Marmellata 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 Passaggio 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 Licio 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 Lamentarsi Corona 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Tra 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 Stanco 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 Marmellata Marmellata Dare Dare Passaggio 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 Assistere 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 Licio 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 Utile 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 Corona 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 I soldi I soldi I soldi Tra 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 Passaggio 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 questo roccia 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 perfezionare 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 velocemente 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 box auto box auto box auto box auto fortunato fortuna fortuna Spiegare. Pubblico. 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 Avviso. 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 Passatempo. Passatempo. Questo. Questo. Roccia. Roccia. Perfezionare. Perfezionare. Velocemente. Velocemente. Box auto. Box auto. Fortunato. Fortunato. Spiegare. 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 Pubblico. Pubblico. Avviso. Avviso. Generale. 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 Confortevole. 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 Data. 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 Piggro. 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 Cura. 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 Credere. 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 Come. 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 Importante. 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 Guadagno. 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 Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. generale confortevole data pigro cura credere come come importante importante guadagno guadagno mal di testa mal di testa al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori palestra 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto vario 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 ignorare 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 male mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco Mal di stomaco Solo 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 Tonno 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 Riparazione Polvere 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 Al di fuori Al di fuori Palestra Palestra Il quarto Il quarto Il quarto Vario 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 Ignorare Ignorare Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Solo Solo Tonno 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 Riparazione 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 Polvere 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 Delizioso. Delizioso. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Diplomato. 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 Film. Filma. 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 Irritato. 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 Comunque. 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 Angelo. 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 Presto. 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 Caro. Caro. Delizioso. Delizioso. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Di chi? Di chi? Diplomato. Diplomato. Filma. Filma. Irritato. Irritato. Comunque. Comunque. Angelo. Angelo. Presto. Presto. Scogliattolo. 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 Doppio. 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 Sembret. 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 Febbre Mente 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 Difficile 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 Grido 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 Giovane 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Skaki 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 Appena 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 Doppio Doppio Febbre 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 Mente Mente Difficile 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 Grido Grido Giovane Giovane A voce alta A voce alta Scacchi Scacchi Appena Appena Coca Cola Coca Cola Coca Cola Coca Cola Nessuno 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Secolo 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 celebrare buio buio aspettarsi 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 vero vero durante durante coca cola coca cola nessuno condanna frase condanna frase secolo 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 celebrare celebrare buio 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 aspettarsi aspettarsi vero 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 ombrello ombrello durante durante tradizionale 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 vela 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 cartello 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 rotolo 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 interessante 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 raccontare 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 di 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 attraverso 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 Amaro. Maniglia. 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 Tradizionale. Tradizionale. Vela. Vela. Cartello. Cartello. Rotolo. Rotolo. Interessante. Raccontare. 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 Di. Di. Attraverso. Attraverso. Amaro. Amaro. Maniglia. Maniglia. Attento. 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 Accanto. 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 Dividere. Dividere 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 Congratulazione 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 causa ritorno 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 altro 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 corto corto presto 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 meglio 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 attento attento accanto accanto dividere dividere congratulazione congratulazione causa causa ritorno ritorno resti alti alti corto corto presto presto meglio meglio potrebbe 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 incontro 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 fazzoletto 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 qualcosa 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 cinese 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 mai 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 incontro incidente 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 morto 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 quotidiano quotidiano trova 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 potrebbe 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 incontro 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 fazzoletto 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 qualcosa qualcosa cinese cinese mai mai incidente incidente morto morto quotidiano quotidiano trova trova esprimere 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 maleducato dizionario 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte prezioso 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 disegnare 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 immagine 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 DROGHERIA DIVENTARE DIVENTARE DIVERSO DIVERSO ESPRIMERE MAL EDUCATO DIZIONARIO DA QUALCHE PARTE DA QUALCHE PARTE PREZIOSO DISEGNARE DISEGNARE IMMAGINE IMMAGINE DROGHERIA DROGHERIA DIVENTARE DIVERSO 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 SOGGETTO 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 MENSOLA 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 PARITE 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 FUGA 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 ROMPERE RAMPERE TRESCERE CRESCERE CRESCERE DISCORSO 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 Da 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 Oceano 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 Pagmimento Pagmimento Soggetto Soggetto Mensola Mensola Parete Parete Fuga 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 Rompere Rompere Crescere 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 Discorso Discorso Da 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 Oceano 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 Rumoroso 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 Grazie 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 Favore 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 Sabia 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 Bagno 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 Guadomo Tesoro UMA Tesoro Misurare. Paio. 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 Rumoroso. Rumoroso. Graffiare. Graffiare. Favore. Favore. Museo. Museo. Sabbia. Sabbia. Bagno. Bagno. Tesoro. Tesoro. Pulito. Pulito. Misurare. Misurare. Paio. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale Capire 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 Patata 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Eccitare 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 Macchina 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 Contro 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 Taglia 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 Dito Dito Stagno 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 Ufficio postale Capire Patata Dietro a Eccitare Eccitare Macchina Macchina Contro Contro Taglia Taglia Dito Stagno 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 Taglia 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 Taglia